14ª edizione della Crociera della Musica Napoletana. Siamo al Teatro La Scala della MSC Musica e sono in compagnia con la guest star di questa edizione. Sono con Tony Tammaro. Tony, posso definirti un artista unico nel tuo genere, in quanto prima di tutto è uno dei pochi artisti che si dedica all'ironia, al divertimento, ma finalmente, ma ben venga! E vogliamo sapere, tu sei emozionato di esibirti prima nelle più grandi piazze, nei più grandi paesi, anche a casa tua, ma sulla nave da crociera ti sei mai esibito? No, io sono appena sono giovincello, adesso ho cominciato, sono al 32esimo anno di carriera, è la prima volta che canto sulla nave da crociera, ma soprattutto la prima volta che canto alla Scala. Esatto. E soprattutto volevo sapere che atmosfera hai respirato qui a bordo, perché è un po' ha tutto dell'assurdo, cioè gli ospiti ti hanno visto oggi, poi Sì. ti rivedranno stasera. Ci abiti sulla nave, quindi è inevitabile che pure se vai al bar a prendere una cosa ti vedano, quindi non c'è la sorpresa di vedere l'artista che arriva. Però socializzato, anche perché è comodissima questa cosa, perché tu capisci chi ci avrai stasera davanti, e ho visto che c'è tanta gente ben disposta, perché poi qua si viene per divertire. Poi ci sono altri tipi di spettacoli in cui la gente sta lì, chi c'ha questo che fa, che non fa, invece qua cioè, si lavora un po', credo che lavorerò di meno, poi non lo so, può darsi pure che stasera mi faranno sulla sette camicie, ma mi sembrano simpatici loro. Noi abbiamo bisogno di loro tantissimo. Quando loro ti incoraggiano, ti applaudono, tu canti, vai meglio rispetto a quel tipo di pubblico che sta lì freddo a guardarti. Stasera penso che ci dovremmo. Ci divertiamo, loro vogliono divertirsi perché sono in vacanza, ma sono anche un pubblico molto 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 attento. Ti dico che secondo me domani avrai qualche domanda sui testi, qualcosa, perché veramente Sì. loro sono molto molto attenti. Innanzitutto sono tutti concittadini miei, io sono abituatissimo, purtroppo in 32 anni ho cantato in tutti i pizzi della Campania, tranne che nella mia città ci canto pochissimo. No, quindi cantare per un pubblico di napoletani, rivedere i miei concittadini, fraternizzare con loro, io vado a cantare sulle montagne, alti, nell'Avellinese, ma è un altro tipo di gente, il napoletano ti incoraggia, sai che fa? Come esci sul bravo, È vero. e tu lavori meglio, è un pubblico che si immedesima nelle tue problematiche, perché tu sei lì, ma che succede? Quello ti fanno l'applauso e hai capito che succede qualcosa di bello. Ok, qualcosa di bello sicuramente accadrà questa sera. Noi non vediamo l'ora di ascoltarti e divertirci insieme a Tony Tammaro.